Obama ce l'ha fatta e ha vinto pure la Florida per appena 200.000 voti. 51 a 48, ma tanto basta. Sempre meglio delle contestate elezioni del 2004 tra Bush e Kerry. La Florida ha mandato solo 3 volte un democratico alla Casa Bianca dagli anni 50 ad oggi e la sensazione che questa potesse essere la quarta era nell'aria. Martedì pomeriggio, 4 novembre, sono andata a vedere cosa stava succedendo in 2 seggi, qui vicino, a Miami Beach. Uno era nella stazione di polizia e l'altro nella sede dei vigili del fuoco. Davanti al primo c'era un'anziana donna cubana, una donna che preferiva non essere ripresa e ha detto di non essere una volontaria, ma di essere pagata dal Partito Repubblicano per indicare alla gente dove e come votare. Una prassi normale da queste parti. Davanti al seggio nella sede dei pompieri, invece, c'era un folto gruppetto di volontari pro Obama. E per la verità si sono visti soprattutto loro da queste parti, così come adesivi, manifesti, magliette, con il nome e la faccia del senatore dell'Illinois. Tra i volontari, giovani e anziani, e anche un ragazzo della California che ha attraversato tutto il paese per dare una mano, per aiutare la campagna elettorale in Florida. E una ragazza di Miami, già sicura della vittoria di Obama, anche in uno stato ostico come il suo. Secondo lei, change we can, cambiare si può. E così è stato. Quando alle 11 della sera la CNN ha detto che Obama aveva vinto, si sono sentiti i primi squilli di clacson. E poi tutti in auto, su e giù per la beach, a suonare, a urlare. A Chicago, Grant Park, a sentire il discorso del neo presidente, c'erano Alice e Andrea, una coppia imolese che abita e lavora là. Qua a Miami, invece, hanno festeggiato soprattutto gli afroamericani. A Downtown, a Liberty City, un quartiere non proprio raccomandabile, che negli anni 80 è stato teatro di disordini razziali, c'erano circa 2.000 persone in strada. Perché il nuovo presidente degli Stati Uniti è un nero e se il tema razziale è stato tenuto lontano il più possibile da questa campagna elettorale per il timore di riaccendere vecchi rancori, ora Obama è diventato un simbolo di riscatto per gli afroamericani e indirettamente per tutti gli immigrati. Ma dato che gli americani sono soprattutto un popolo pratico, ora lo aspettano al varco il nuovo presidente, bianco o nero che sia. Perché i ristoranti e club sono più vuoti del solito, anche a Miami Beach, e i cartelli affitta su vende si spuntano come funghi. La prima prova da superare per l'inquilino della Casa Bianca sarà quella di trovare una cura per le peggiorate condizioni economiche della sua gente.